Buongiorno e benvenuti da 7 in punto, la politica in primo piano questa mattina. Qui con noi abbiamo l'assessore alla cultura, ai parchi, al territorio e alla sicurezza della Regione Veneto. Qui con me c'è Cristiano Corazzari. Buongiorno e benvenuto. Vogliamo conoscerla, lei è uno degli elementi nuovi della Giunta Zaia e non ha pochi referati e referati anche di un certo peso, se non erro, anche di una bella responsabilità. Iniziamo subito con i parchi. Una bella gatta da pelare si è ritrovato? Beh, assolutamente no. Il numero dei referati è anche determinato dal fatto che la giunta di questa legislatura è composta da 10 elementi anziché 12. Pertanto, riducendo il numero degli assessori, sono aumentate le deleghe per ogni specifico assessore. Per quanto mi riguarda, ho un assessorato molto composito, impegnativo, ma sicuramente uno degli assessorati dove ci sono delle materie di interesse assoluto, come appunto la cultura, il territorio, i parchi e la sicurezza. Per quanto riguarda i parchi, ho la fortuna di poter amministrare tramite la Regione quelli che sono i parchi regionali del Veneto, che rappresentano dei contesti naturalistici meravigliosi, spesso poco conosciuti del nostro territorio e che sono, direi, delle eccellenze del Veneto. Per quanto concerne la gestione, se non sbaglio la scorsa legislatura si è chiusa con alcuni commissariamenti, l'idea di accorpare alcune realtà, per carità in un'ottica anche di riorganizzazione un po' di tutti quelli che sono gli enti regionali. Ma volevo capire qual è lo stato attuale, perché io ricordo 7 parchi regionali, se non sbaglio oggi sono 5. Quali sono, come sono strutturati, qual è l'evoluzione proprio per fare in modo che queste realtà diventino delle realtà sì da conservare, da mantenere, ma anche un'opportunità turistica, un'opportunità culturale, perché poi il territorio e l'ambiente a mio avviso sono cultura. Sì, guardi, la sua osservazione è quanto mai puntuale, devo dire, perché il nostro obiettivo è proprio di legare il territorio con il concetto di cultura e con il concetto di visitazione, turismo e quindi valorizzazione dei luoghi. I parchi regionali del Veneto sono 5 e variano in ambienti tra di loro molto diversi, ma tutti peculiari e bellissimi. Nella montagna possiamo parlare con il Parco delle Regole di Ampezzo e il Parco della Lessigna nella parte veronese. Abbiamo poi qua in provincia di Padova il Parco dei Colli Euganei. Che è quello commissariato? Meraviglioso, che non è stato commissariato ma ha avuto la nomina del presidente pochi mesi fa. E poi abbiamo il Parco del Sile in provincia di Treviso e nella parte alta del Padovano. E infine il Parco del Delta del Po, dove io gioco in casa, essendo un polesano, che è un parco meraviglioso, anch'esso, che comprende questi territori tra terra, mare e acqua e fiume, dove insistono numerose attività umane. E questo è una delle particolarità e degli aspetti che vanno assolutamente valorizzati, perché la gestione dei parchi deve essere una gestione non solo efficiente da un punto di vista delle poche risorse disponibili, perché ormai i bilanci regionali sono prosciugati di risorse, quindi i pochi soldi che ci sono bisogna spenderli bene, bisogna spenderli nella promozione del territorio, bisogna spenderli in modo che diventino un volano per la conoscenza di questi territori. Devo sottolineare un altro aspetto: è in corso di redazione il progetto di legge della Giunta che riguarda appunto il riordino delle aree naturali protette e dei parchi e che sarà presentato fra poche settimane dalla Giunta. Cosa prevede questo piano di riordino? Beh, innanzitutto prevede un concetto, una filosofia di fondo, che è quello di creare dei parchi che non siano più dei parchi solamente per la protezione di una parte di territorio all'interno della quale non possa essere
costruito, non possa essere realizzato nulla, ma deve essere invece un'inversione di filosofia, ovvero dei territori da valorizzare attorno alle attività umane esistenti. Quindi renderli sempre più antropizzati? No, bisogna sviluppare un concetto di sviluppo sostenibile nel rispetto del territorio, dell'ambiente e della natura, valorizzare gli elementi naturali, però sapendo che anche l'uomo con le sue attività, l'agricoltura, la pesca, fa parte di questo contesto, perché in realtà il concetto di natura fine a se stesso è un concetto che non esiste. Sappiamo bene che per esempio tutto il territorio del Parco del Delta, faccio un esempio, è un territorio costruito dall'uomo nei secoli con le bonifiche, con la creazione degli argini, con la salvaguardia delle lagune e quindi è un territorio che vive intimamente il rapporto tra uomo, natura e attività umane. Questo sicuramente. Però, visto che lei mi tira in ballo il Parco del Delta del Po, è storia che il Parco del Delta del Po è diviso tra una parte della regione Emilia-Romagna e una parte del Veneto. Si è sempre detto che nella parte dell'Emilia-Romagna le cose funzionavano meglio, non so come, non so perché, non so per quale motivazione. E, come pensate di valorizzare questi territori, quindi valorizzandone anche le attività che ci sono all'interno? Se, e qui mi faccio riferimento invece al Parco dei Colli Euganei, spesso non ci sono i soldi neanche per pagare gli operai che ne fanno la manutenzione. Beh, bisogna innanzitutto sottolineare un fatto, che l'aspetto comunicativo è fondamentale. In questo forse la parte emiliana del Parco del Po è stata più efficace, più efficiente. Infatti, a livello nazionale, se si parla di Parco del Delta del Po, un cittadino di Roma o di Milano pensa a Comacchio, alla provincia di Ferrara, mentre i 4/5 del parco, del territorio del parco, sono nel Veneto, nella provincia di Rovigo. Quindi su questo sicuramente dobbiamo migliorare. E sull'aspetto comunicativo è importante riuscire a dare una comunicazione forte e unitaria del sistema Parchi Veneto, che sappia individuare in modo forte quelle che sono le peculiarità e farle conoscere a tutti quegli utenti, quei soggetti che poi possono diventare un veicolo di sviluppo dei territori attraverso la visitazione. Chiudo dicendo sul Parco del Delta del Po che oggi si sta collaborando e si sta ragionando anche con la parte emiliana in forza del riconoscimento che l'UNESCO proprio qualche mese fa ha dato al Parco Delta del Po, al Delta del Po nel suo contesto, cioè nel suo insieme senza distinguere parte emiliana e parte veneta. Queste penso siano le premesse per avere un lavoro di collaborazione sempre più forte tra queste due parti e che possono arrivare ad avere anche delle norme specifiche per questa area di territorio. La legge del riordino dei parchi che state per presentare vuole proporre il sistema parchi come prodotto turistico generale e svincolandolo dal singolo territorio, oppure un prodotto turistico veneto con le peculiarità del territorio? Cioè, come superare i campanili dei singoli parchi? Questa è una tematica molto, molto importante, perché poi spesso le politiche o le scelte amministrative fatte dai parchi non sono state efficienti proprio perché non misurate su una mission complessiva, ma ogni piccolo comune voleva portare a casa qualcosa. I parchi sono diventati come delle grandi proloco, per cui ogni sindaco si faceva un pezzo di pista ciclabile, un intervento di qua, un intervento di là, mentre non si faceva una gestione complessiva e strategica di quello che deve fare il parco. Bisogna che questa visione cambi e con la nuova legge cercheremo di farlo e cercheremo di farlo modificando anche la governance di questi parchi, laddove il presidente avrà la possibilità di assumere delle decisioni gestionali forti e che siano coerenti con la finalità e la mission complessiva del parco, senza subire i condizionamenti dei singoli comuni. Le risorse dove si trovano? Perché, ripeto, se la coperta è corta della Regione Veneto, e cito il caso dei dipendenti del Parco dei Colli Euganei, si stanno pensando in questo riordino, rivisitazione della governance, si sta pensando anche magari ad una partecipazione dei privati? Beh, assolutamente questa sarebbe quanto mai auspicabile.
Diciamo che le risorse che oggi abbiamo in bilancio, oltre 4 milioni di euro per il sistema Parchi Veneto. Ci sono alcuni parchi, come il Parco dei Colli, a cui prima accennava, che hanno una quantità di personale molto elevata, soprattutto di amministrativi, perché svolgevano anche molte funzioni amministrative a supporto dei comuni del parco. Altri parchi invece dove questa compagine è molto più limitata. Sicuramente nel momento in cui si riuscirà a creare degli enti che siano efficienti dal punto di vista economico ed efficaci nella comunicazione e nell'azione amministrativa, sarà molto più facile attrarre finanziamenti europei, e sono fondamentali, e anche l'interesse di soggetti privati che vogliono investire e collaborare in questo. Faccio un esempio: stiamo ragionando con il Parco del Delta del Po, con grandi operatori commerciali che vogliono fare investimenti sul territorio per legare il concetto di Delta Po con appunto queste iniziative commerciali, affinché diventi un interscambio forte. Il Delta del Po, lei prima citava, ed è indubbio che il Delta del Po sia un paesaggio, un ambiente forse poco noto ma davvero magico. Si sta riscoprendo da parte del turismo internazionale, e con questo si sta riscoprendo anche il ruolo del Polesine, che poi è un ruolo strategico geograficamente, e può anche sfruttare il collegamento con il mare, le vie fluviali, insomma non stiamo parlando del confine dell'impero. Assolutamente, anzi io da polesano ho una visione molto ottimistica. Polesanocentrica. Forse è perché sono le terre dove siamo nati che per tutti penso valga questo criterio, però spesso il concetto di Polesine è sempre stato associato ad elementi negativi, alluvione, nebbia, migrazione. Bisogna stravolgere questo tipo di impostazione, bisogna pensare ad una terra invece dove ci sono molti giovani che hanno voglia di intraprendere, dove ci sono delle realtà importanti, dove ci sono anche delle attività peculiari. Pensate solo al mondo della pesca, che oggi presenta il principale porto dell'Alto Adriatico nella pesca del pesce azzurro, o il principale sistema di lagune dove viene esercitata la molluschicoltura con il consorzio Scardovari che fattura più di 50 milioni di euro ogni anno, il porto di Pila 21 milioni di euro, migliaia di operatori, quindi un'economia nuova, non legata alla grande industria ma proprio legata intimamente al territorio, che può dare spazio e lavoro a tanti giovani. La stessa cosa si può dire anche di altre realtà del Polesine, che sono dinamiche, che sono in crescita e che vogliono andare avanti. Pensiamo anche all'Alto Polesine, le opportunità che ci possono essere oggi con la connessione attraverso la Valdastico Sud con tutto il territorio del Vicentino, e quindi grosse possibilità di investimento e di sviluppo. Essere l'assessore al territorio, che cosa significa concretamente? Beh, è una grande sfida. L'urbanistica e il paesaggio sono due concetti che nel tempo hanno avuto evoluzioni importanti. Quelle che erano le esigenze di 10 anni fa sono mutate profondamente rispetto ad oggi. Oggi la vera sfida è portare avanti un concetto di rispetto del territorio, e questo noi cerchiamo di farlo attraverso la presentazione del progetto di legge che ha presentato il Presidente Zaio sul consumo zero del suolo, ovvero un nuovo modo di valorizzare il territorio, un nuovo modo di pensare allo sviluppo. Quindi non costruire più? Prima di costruire, magari abbattere quello che non serve? Riqualificare, rigenerare. Tanti capannoni? I tanti capannoni, i nostri certo, centri costa urbani. abbatterli, però. No, noi non dobbiamo pensare ad abbattere, dobbiamo pensare a riqualificare l'esistente, per dare anche valore ai tanti beni immobili che oggi invece rappresentano solo un costo e non valgono più niente. Come si possono riqualificare tutti questi beni immobili? Insomma, in questi mesi lei si sarà fatto un'idea del quadro e magari anche pensato a delle soluzioni. Quali sono i beni immobili da riqualificare? Non lo so, appartamenti, palazzi in centro, capannoni dislocati? È un progetto complessivo, il progetto di legge che adesso è all'attenzione della seconda commissione, e che tra l'altro ha visto la collaborazione dell'ANCE e dell'insieme di tutti gli operatori del settore attraverso Urban Meta, settore edilizia, ma anche tutti coloro che sono attori per quanto riguarda lo sviluppo edilizio e lo sviluppo del territorio. Quindi l'abbiamo
voluto fare concertandolo con tutti i protagonisti di questo settore. Ebbene, bisogna pensare veramente a un nuovo modo non solo di costruire ma di concepire le nostre città e di concepire il nostro territorio. Il territorio è un valore che abbiamo ereditato, che negli anni scorsi è stato deturpato e che invece dobbiamo riqualificare per consegnarlo ai nostri figli migliore di quello che abbiamo trovato. Riqualificare il territorio può essere anche una strada per garantire più sicurezza? Per garantire sicurezza e per garantire qualità della vita, aggiungerei. Pensate a quelli che sono i valori che portano un paesaggio come il paesaggio veneto, pensiamo alle 3.800 ville venete che abbiamo sul nostro territorio, pensate al sistema delle nostre lagune, delle nostre pianure, delle nostre colline, le montagne. Questo è un territorio unico non solo in Italia ma nel mondo. Abbiamo il dovere di preservarlo e facendolo regaliamo un elemento di qualità alle nostre città, ai nostri paesi e a fianco della qualità cresce anche la sicurezza e la qualità della vita. Lei è anche assessore alla cultura, no? E sembrerebbe la parte preponderante del suo lavoro, soprattutto in una regione come il Veneto dove c'è Venezia. Questo è indiscutibile, ma c'è anche un patrimonio, lei prima citava le ville venete, c'è un patrimonio artistico, culturale, architettonico davvero inestimabile e c'è anche un patrimonio di talento e di espressione artistica, cioè il teatro piuttosto che quelle che possono essere le compagnie. Un tempo si diceva con la cultura non si mangia, oggi un po' si sta rivedendo questo principio, anche perché forse abbiamo capito che il vero oro nero di cui dispone l'Italia è quello che ci resta sotto la dicitura cultura. Quali sono le linee, il Ministro della Cultura Franceschini, questo art bonus che è una defiscalizzazione per chi investe, viene sempre più proposta l'azione di mecenatismo? Lei sulla scrivania, alla voce cultura, che pratiche ha? E come sta iniziando a muoversi? Guardi, è un mondo complesso, però bellissimo, entusiasmante. Questo io non posso provengo d'accordo come persona, qui non parla la giornalista, ma parla la persona. La invidio molto in questo Guardi, è la più bella riferato. soddisfazione occuparsi di queste materie, anche se effettivamente sono molto complesse, soprattutto per me che non provengo da questo ambiente. Mi ci sono approcciato con estrema umiltà, anche con una certa prudenza, ma sto cominciando a comprendere veramente le potenzialità, le grandi potenzialità che ha il sistema culturale veneto anche per lo sviluppo della nostra economia. Lei citava prima l'art bonus. Sì. Non si tratta più di considerare il privato che investe, che fa opera d'azione nei confronti della cultura un mecenate, bensì si entra nel campo veramente degli investimenti, perché a fianco di iniziative culturali possono nascere veramente economie, possono nascere ritorni importanti per le imprese e per il territorio. È finita la concezione un po' molto italiana che quando si parla di cultura debba esserci comunque lo Stato o il pubblico a sovvenzionarla? Quanti ancora le tirano la giacca chiedendo contributi? Penso molti. Molti. E come si viene fuori da questo, da questo malcostume, tra virgolette, che non è più sostenibile? Guardi, purtroppo non è più sostenibile, bisogna dirlo, perché i nostri bilanci non sono più quelli di un tempo, ci sono stati dei tagli da parte dello Stato centrale pesantissimi, abbiamo dovuto garantire il funzionamento della sanità, dei servizi sociali. Che taglio ha avuto la cultura? Si figuri che per il 2015 il mio precedente assessore, il mio collega precedente, aveva 15 milioni. Lei? Io quest'anno ho fatto con 5 milioni e 7. Quindi queste sono ha fatto le un buon proporzioni. piano? Ho cercato di formulare degli interventi che permettessero al sistema di reggersi in piedi e che non fossero più parcellizzati in tantissime piccole iniziative, ma su interventi specifici e strategici per il territorio. Di questi interventi parliamo subito dopo la pubblicità, non è finita l'intervista, le lascio la parola, dobbiamo lasciare uno spazio anche a coloro che in qualche modo ci sostengono. Tra un paio di minuti torniamo in studio, grazie.
In studio qui con noi questa mattina l'assessore della Regione Veneto Cristiano Corazzari, assessore ai parchi, al territorio, alla sicurezza e alla cultura. Stavamo affrontando proprio questo referato. Lei ci diceva come è stato tagliato il suo budget da 15 milioni a 5 milioni, 6 milioni circa, però è riuscito un po' a salvare la programmazione culturale, concentrando su alcune azioni e mandando una lettera "quest'anno non si può" a tutte le miriadi di iniziative che erano abituate ad avere la sovvenzione della Regione? Bisogna dire onestamente che è stato un grosso sacrificio, perché è un sistema questo che da sempre si reggeva su contribuzione pubblica. Il futuro dovremo impostarlo in un modo diverso, ovvero sicuramente il pubblico deve partecipare, le risorse devono essere trovate nel bilancio regionale, così come attraverso il reperimento di risorse specifiche per progetti specifici su base di fondi europei, però bisognerà spendere meglio questi soldi. Consideriamo anche che il finanziamento regionale spesso funge da cofinanziamento, cioè una fetta è data dal finanziamento regionale e una fetta attraverso il FUS, il Fondo Unico dello Spettacolo, dal finanziamento ministeriale. Se io avessi tolto completamente il finanziamento regionale a entità cofinanziate dal FUS, sarebbe venuto a mancare anche la parte nazionale. Quindi una delle nostre priorità per mantenere integro il sistema è stato comunque di garantire la quota di cofinanziamento regionale a quegli enti culturali che avevano anche finanziamento ministeriale. Questo significa che avranno il contributo della Regione la Fenice, il Teatro Stabile del Veneto. Quali in realtà? Cioè, come si fanno i tagli e chi sarà sacrificato e chi sarà sacrificato come può ovviare? Perché effettivamente, insomma, non scopro l'acqua calda dicendo che spesso veniva finanziata la sagra della salsiccia, mi passi il termine, lodevole iniziativa, ma anche la sagra della salsiccia ha la sua dignità. Poi si tratta di tradizioni popolari, spesso molto radicate nei territori, certo, quindi molto sentite. Non vanno sminuite solo perché magari popolari. Però abbiamo degli enti culturali di primissimo ordine, di livello internazionale, pensiamo alla Biennale, pensiamo alla Fenice, all'Arena, al Teatro Stabile del Veneto. Quindi queste istituzioni andavano salvaguardate. Abbiamo dovuto anche in questi casi ridurre, però lo abbiamo fatto cercando di far sì che non venisse messo a repentaglio quello che è il sistema complessivo. Per quanto riguarda gli enti locali abbiamo privilegiato gli accordi di programma, cioè quei comuni che per esempio si mettono insieme per fare iniziative culturali sul territorio che vadano al di là del singolo comune, ma che abbiano un respiro più ampio e che stipulano con la Regione appunto rapporti, un accordo che preveda di entrare nel merito del progetto e ne qualifichi un po' l'efficacia e la qualità. Il contributo regionale può essere una sorta di start-up per iniziative culturali? Cioè avete anche il ruolo di sviluppare delle iniziative programmandole o promuovendole a prescindere dal poi finanziarle, magari condurle, metterle a rete, fare sistema. Qualche anno fa si parlava, perché poi cultura confina irrimediabilmente con turismo, no? Se vogliamo sostenere la cultura bisogna che cultura diventi turismo, diventi territorio, perché turismo e territorio poi alla fine sono cultura. Un tempo andavano molto le partecipazioni alle fiere, oggi grazie al web si può prendere qualche euro in meno e magari sviluppare qualche strategia in più? Assolutamente sì, noi lo stiamo facendo a livello di Veneto, rapportandoci anche con altre regioni, pensiamo al Triveneto, alla regione Friuli Venezia Giulia, al Trentino, e c'è un tavolo aperto su questo che sta andando avanti già da tempo. E c'è anche da dire importante sottolineare il concetto della formazione, quindi tutte quelle iniziative che vogliono formare musicisti, artisti e che noi vediamo assolutamente con favore, perché vuol dire trasferire attraverso quelle che possono essere contribuzioni o che possono essere appunto un accompagnamento di un'iniziativa, trasferire delle conoscenze e costruire delle professionalità. Non è sfornare dei disoccupati? In alcuni casi può esserlo se l'iniziativa non ha un valore intrinseco e non è collegata con esigenze reali. In altri invece, quando l'iniziativa è professionalmente ben costruita, si va a realizzare delle eccellenze. Facendo una riflessione lungimirante, la cultura, alla luce anche di una valutazione, una qualificazione che
insomma, trasversalmente gli viene riconosciuta. Dove può portare l'economia del Veneto e l'economia del nostro paese? Guardi, è fondamentale. La cultura è il nostro modo di essere, il nostro modo di vivere, è la nostra civiltà. Quando a Churchill, durante la Seconda Guerra Mondiale, vennero a chiedere di tagliare i fondi sulla cultura per destinarli alla giustizia, al militare, alla parte militare, Churchill rispose: se tagliamo la cultura, ma noi per che cosa stiamo combattendo? Quindi questo è un piccolo aneddoto che rappresenta l'importanza fondamentale e cruciale della cultura, rispetto alla quale dobbiamo comunque avere un intervento forte. Lo deve essere in connessione con tutti gli altri settori che oggi rappresentano l'amministrazione e l'economia, il turismo e appunto le imprese. Cultura, turismo, imprese, territorio penso siano rapporti che devono tra di loro cementarsi sempre di più. Lei è un esponente della Lega Nord, sentirlo parlare sembra quasi insomma, un luogo comune, sentirla parlare di cultura con questo trasporto, uno da casa potrebbe dire anche la Lega Nord adesso valorizza la cultura. No, ci sono dei pregiudizi anche sulla Lega Nord, magari si fa presto a prendere in giro i leghisti perché si pensa che siano tutti un po' così rustici e poco acculturati. Io ho i miei limiti come tutti, però penso di essere una persona normale che ha a cuore quelli che sono gli elementi artistici, il bello e gli elementi che mi fanno sentire parte di una comunità, e questa è la cultura. Ma da esponente della Lega Nord si sente di dire che probabilmente c'è stato un travisamento anche 20 anni fa, cioè non è che tutti i leghisti fossero ruspanti, che in qualche modo forse serviva a cavalcare un certo ragionamento, una certa immagine che oggi anche voi avete cambiato ovviamente linea politica, ruolo. Non so se ci sia stato questo cambiamento, è uno stereotipo, nella Lega come in tutti i partiti ognuno ha la sua personalità. Come nel caso del centro-sinistra si dice che la cultura è qualcosa dei radical chic. Diciamo che i signori di sinistra pensano di avere la verità in tasca, magari noi ci poniamo qualche dubbio in più. Posso farle una domanda? Lei si trova a questa esperienza di assessore regionale, però lei è stato sindaco, no? E si dice che chi ha l'esperienza dell'amministrazione locale, proprio del comune, porta in eredità una capacità di sintesi nella risoluzione dei problemi che è esclusiva dei sindaci. Quanto l'essere stato sindaco l'ha aiutata nel fare sintesi in alcune problematiche, in alcune scartoffie che sempre ci sono sulla sua scrivania? Il sindaco è abituato a ragionare in modo molto concreto, i propri cittadini, soprattutto in un comune piccolo come quello che governavo io, vogliono delle risposte immediate e vengono direttamente dal sindaco a parlare. Anche per il piccolo problema bisogna trovare una soluzione, così come per il grande problema. Quindi poche chiacchiere e cercare di arrivare ai risultati. Questo è un approccio molto più difficile in regione, quando ci sono delle strutture elefantiache che magari sono abituate a parlare più con il linguaggio della burocrazia che con quello dei fatti. Stiamo cercando di, anche in questo caso, cambiare marcia. Come si abbattono le ritrosie di chi inevitabilmente viene scontentato, possiamo usare questo termine, perché qualcuno che non può essere soddisfatto indubbiamente c'è, no? Anche in famiglia succede sempre. Decisioni... Succede sempre, ma bisogna fare capire la bontà del progetto e guardare sempre in positivo. Ciò che non si può fare oggi, magari posto in un modo diverso, in un contesto diverso, può essere fatto domani. Quindi l'importante è sempre continuare a perseguire un disegno strategico. È soddisfatto? Sì, assolutamente. Del suo ruolo? Cerco di fare del mio meglio, non fare danni prima di tutto e costruire degli elementi positivi per il futuro nelle materie che mi riguardano. Io ringrazio Cristiano Corazzari, assessore alla cultura, ai parchi, al territorio e alla sicurezza della Regione Veneto. Subito dopo la pubblicità un altro ospite, un altro argomento. Grazie. Grazie a lei, buongiorno.